Ciao ragazzi, oggi andremo a sostituire l'hard disk di questo HP 15B125SL con un SSD. Prima di tutto stacchiamo la batteria, spostiamo questa leva verso destra e questa verso sinistra per tirarla via. Poi svitiamo tutte le viti dello chassis. Una volta fatto questo, giriamo il portatile e aiutiamoci con un arnese sottile per staccare la tastiera. Stacchiamo il flat. Scolleghiamo questi due flat e svitiamo le 5 viti che si trovano sotto la tastiera. Aiutiamoci con un plettro in plastica per staccare la scocca. Svitiamo le 4 viti che tengono l'hard disk. Solleviamolo e stacchiamo il connettore. Svitiamo le 4 viti laterali. Rimuoviamo l'hard disk e inseriamo nella stessa posizione l'SSD. Possiamo inserirlo nella sua sede. Possiamo richiudere tutto. Per avviare la chiavetta con il nostro sistema operativo preferito, inseriamola. Accendiamo il computer e premiamo ripetutamente F9. In questo modo siamo entrati nel boot menu. Selezioniamo la nostra chiavetta con le frecce della tastiera e premiamo invio. E partirà l'installazione. Vi lascio qui sopra i video per installare Windows 11 e Linux.
Con questo abbiamo terminato. Spero che il video vi sia stato utile e ci vediamo alla prossima.